Proverbio del giorno Dice il saggio Venite a Voci di Maggio Se vuoi essere uno di noi Vieni insieme a noi Com'era? Anche il tramonto più lungo La sua alba Fordongianus 27 e 28 maggio Terme Romane Voci di Maggio Vi aspettiamo Merda Dalla storia si passa alla leggenda Terme Romane di Fordongianus 27 e 28 maggio Voci di Maggio Non mancare Quindi ci vediamo Il 27 e il 28 maggio Le Terme di Fordongianus Vi aspettiamo No deve essere più Quindi ci vediamo Il 27 e il 28 maggio A Fordongianus No aspetta Era più bello prima Aspetta Proverbio del giorno Dice il saggio Vieni a Voci di Maggio Ma grazie Mi sa Quando dalla storia Si passa alla leggenda Terme Romane di Fordongianus 27 e 28 maggio Voci di Maggio Il grande evento Il grande evento Non mancare Quindi ci vediamo Il 27 e il 28 maggio Alle Terme di Fordongianus Vi aspettiamo Alla prossima Alla prossima Grazie a tutti.